escono i LED, lo starter. Partiti. E in vantaggio Bastien davanti a Zulu King, Kecek, Holly Ballet, Spinango e Imago Life. Dopo 200 metri di corsa conduce Bastien davanti a Zulu King, Kecek, Spinango, Holly Ballet e Imago Life. Prosegue in vantaggio Bastien davanti a Zulu King, Kecek, Spinango, Imago Life e Holly Ballet. All'inizio della curva è sempre in vantaggio Bastien davanti a Zulu King, Kecek, Imago Life, Spinango e Holly Ballet. Poco prima dell'ingresso in dirittura, posizioni invariate con Bastien in vantaggio davanti a Zulu King, Kecek e Imago Life. I cavalli entrano in dirittura con Bastien in leggero vantaggio davanti a Zulu King, Kecek, Imago Life, Spinango e Holly Ballet. E sempre in leggero vantaggio Bastien, attaccata all'interno da Zulu King, a centropista Kecek, per linee interne Holly Ballet, passa Kecek davanti a Holly Ballet, Zulu King e Bastien, passa Holly Ballet davanti a Kecek, Zulu King e Imago Life, è in vantaggio Holly Ballet davanti a Kecek e Zulu King. Come da pronostico, caro Alessandro, ma la prima sottolineatura è una sola, una monta strepitosa quella di Davide Satalia, veramente strepitosa. E guarda che è raro ai nostri tempi vedere qualcuno che filtra in questo modo all'interno con tanta sicurezza e tiene a bada un buon Kecek che è lui, e quindi il risultato è quello giusto. Allora la quota era grassa.